Con maschera o senza maschera, fin dal primo fotogramma ogni spettatore riconosce Zorro, cioè Diego della Vega. Zorro. Peccato che non lo riconoscano sia il padre, la fidanzata, l'alcalde o il governatore, il capitano delle guardie o il sergente Garzia. Diego! Ah, Diego, come sono contento di vederti. Questo è un espediente, un trucco, ovvero quando il verosimile abbraccia l'impossibile. Questo è il segno di Zorro. Zorro compare per la prima volta nel 1919 su una rivista di racconti pulp settimanali. Lo scrittore è Johnston McKay, che intitola questo suo romanzo La maledizione di Capistrano. Ma chi è Capistrano? È un santo che nel periodo tra il XVII e il XVIII secolo amava e aiutava gli oppressi. Il riferimento quindi è a Zorro, che significa invece la volpe. L'anno successivo, siamo nel 1920, arriva il primo film di Zorro. È interpretato da Douglas Fairbanks per la regia di Fred Niblo. Fred Niblo sarà il regista poi di Rodolfo Valentino, degli ultimi film di Rodolfo Valentino. Doug, come lo chiamava l'amico intimo Charlie Chaplin, è un attore emergente, aveva già fatto teatro fisico-atletico, quindi è adatto in qualche modo a impersonare, sa cavalcare, sa tirare di spada. Farà in seguito il Pirata Nero, i Tre Moschettieri, il Sinbad, il Marinaio, Robin Hood, tutti gli eroi in qualche modo del racconto del Cima d'Avventura. Il successo del primo film fa sì che immediatamente l'anno successivo si giri la seconda serie, o meglio il secondo film. Ancora le serie non ci sono, ma non mancherà molto, che si chiama Don X e il figlio di Zorro, sempre interpretato da Douglas Fairbanks. La prima serie televisiva comincia nel 1937 ed è per la televisione prodotta da Republic Pictures. Sono 5 serie di numerose puntate. La prima del 37, la seconda del 39. Negli anni 50 sarà la Disney a produrre sempre per la televisione 58 episodi di Zorro. La tua spada è giustizia sicura. Quei telefilm che ci allietavano il pomeriggio tra gli anni 60 e gli anni 70 con Rintintini, Forti di Forte Coraggio, Ivano, Robin Hood e naturalmente Zorro. 1940 arriva un altro Zorro con un altro divo di Hollywood, Tyrone Power, si dovrebbe dire in realtà Tyrone Power. Qualcosa non va. La tua faccia non va, solo la faccia. Perché questa tenuta? Per una signorina che farebbe peccare perfino Sant'Antonio. Ha un grande successo. 1975 arriva un altro divo, questa volta europeo, il bel Alain Delon, sul set di Duccio Tessari, Zorro. Ringrazia il cielo se ti lascio in vita. Il film, visto oggi, impressiona assai poco e Ottavia Piccolo ha raccontato che durante le riprese successe di tutto. Alain Delon non ne aveva affatto voglia, era molto preoccupato per la sua immagine, si sentiva a disagio e racconta un episodio abbastanza buffo. Prima delle riprese Alain Delon va dall'operatore e dal macchinista e dal direttore della fotografia, si toglie gli occhiali da sole e dice: di che colore sono i miei occhi? Blu, devono essere sempre blu, io ci mangio con questi occhi. Io vi ucciderò.
Il film in realtà forse è uno dei più brutti realizzati, eppure il film ha un enorme successo, grazie a Alain Delon ovviamente. Pensate che addirittura il film va in Cina e fa 80 milioni di presenze nei cinematografi cinesi. Zorro è morto! No, colonnello, la partita non è ancora chiusa. Zorro è in grado di superare le categorie di spazi di tempo di Kant. Lo troviamo alla corte di Spagna, alla corte d'Inghilterra è assai improbabile, marchesi di Navarra è difficile, ma addirittura precipitato nel 600 insieme ai Tre Moschettieri, o addirittura un millennio indietro insieme a Maciste. L'uomo più forte del mondo. Zorro contro Maciste. Chi vincerà la sfida, l'astuzia o la forza? Capace di oltrepassare tutti i generi cinematografici, dall'avventura al capo e spada fino al western imbracciando Winchester, insomma fuori dal tempo ancora di nuovo, ma anche dentro il filone erotico. Ci sono ben 3 film in cui Zorro assomiglia più a Casanova che a uno spadaccino, e poi ha una famiglia anche molto estesa. Una figlia, un figlio, un nipote. La figlia migliore è forse Catherine Zeta-Jones nei 2 film di Martin Campbell insieme a Antonio Banderas. Niente male. E poi le parodie. Walter Chiari, Il sogno di Zorro, Franco e Ciccio, I nipotini di Zorro, eccetera, eccetera. Un altro Zorro! Perché è una zorreria? Il capitano sempre agli ordini. Ti sbagli, pancione, io sono il vero Zorro. Zorro vero! Insomma, Zorro viene anche irriso, deriso, preso in giro. Ma quanti Zorro ci sono stati? Difficile davvero dirlo. Almeno 100, 200, forse qualcosa di più. È il segno di Zorro. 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 Zorro, the fox so cunning and free. Zorro, who makes the sign of the Z. Questo è il marchio di Zorro.